Porto il cappello perché qualcuno di molto conosciuto mi ha tagliato il ciuffo quindi sono abbastanza incazzato però per chi fa i scherzi deve stare anche i scherzi però non finisce qua Guarda Si guarda, ti ha tagliato i cappelli quando dormi Come si è comportato? Ma malissimo, guarda Il fatto già che ti ha tagliato i cappelli Ma voi da quando è che fate il barbiere? Che tagli i cappelli dalla gente quando dormi Lui è Chiara I veri intenditori che fanno? Mangiano la porchetta Aperitivo Sopra il cofano e la macchina Porchetta Teatro all'aperto Fa senti il crunch vai Madonna Incredibile Nonostante fai dispetti questo ragazzino Attenzione Scrocchella Colpito ancora Scrocchella Scrocchella